Sono Maurizio, ho 22 anni e faccio il rappresentante. Vorrei dire ai meridionali di andare a lavorare, perché lavorare distrae, ossigena. Voi meridionali non avete il fisico, siete dei settantenni, vi fate le canne e non vi tira neanche più il pisello. Lavorando guadagnerete e non invaderete più le nostre colonie estive, la Sicilia e la Sardegna, con i vostri panni sporchi, i vostri pentolini sporchi e i vostri 300 euro per tutta una vacanza. Vi saluto, terremotati. Mi fate schifo, perché con il sapone avete un cattivo rapporto. Usatelo il sapone, anche se ci vorrebbe la benzina per togliervi di dosso quell'odore per cui siete famosi in tutto il mondo. Canto dal mio balcone, rime di inni d'amore, fino a farli volare oltre la biancheria. Al sole ad asciugare e canto da tenore. Invento le parole di sogni e di chimere. Son pronto da sposar figlio di mamma mia. L'unica ad ascoltare la voce del tenore. È strano ma più canto, più ho voglia di cantare. Sarà tutta sta canapa che mi dan da mangiare. Sarà l'osso di seppia che mi biancheggia accanto. È strano ma più canto, più chiaro una mujer. Piacciono quelle cose che inventano armonia, come i fischi del vento contro la biancheria. Al sole ad asciugare e canto da tenore. Liriche di canario, progetti di parole. Son pronto da sposar figlio di mamma mia. L'unica ad ascoltare la voce del tenore. È strano ma più canto, più voglia di cantare. Sarà tutta sta canapa che mi dan da mangiare. Sarà l'osso di seppia che mi biancheggia accanto. È strano ma più canto, più son schiavo dell'amore, più son schiavo dell'amore, più son schiavo dell'amore. Non gridatemi più dentro, non soffiatemi in cuore i vostri fiati caldi, contadini. Beviamoci insieme una tazza colma di vino, che all'ilare tempo della sera s'acquieti il nostro vento disperato. Spuntano ai pali ancora le teste dei briganti, e la caverna, l'oasi verde della triste speranza,
Lindo conserva un guanciale di pietra. Ma nei sentieri non si torna indietro. Altre ali fuggiranno dalle paglie della cova. Perché lungo il perire dei tempi, l'alba è nuova, è nuova. Sole alla valle, sole alla collina, per le campagne non c'è più nessuno. Addio, addio, amore. Vado via, amara terra mia, amara e bella. Cieli infiniti e voi come pietra, mani incallite ormai, senza speranza, addio, addio. Amara terra mia, amara e bella. Tra gli uliveti è nata già la luna, piange al latte, un seno magro. Addio, addio, amore. Io vado via. Amara terra mia, amara e bella. Amara terra mia, amara e bella. Amara e bella, amara e bella, amara e bella. Un bracciante siciliano si chiuse nella sua camera dal 1968 al 1975 senza dare spiegazioni a nessuno. Ingaggiando una lotta corpo a corpo contro il proprio semi-analfabetismo, digitò su una vecchia macchina da scrivere la sua nuda
e vitalissima biografia. Scrisse una dopo l'altra 1027 pagine a interlinea zero, senza lasciare un centimetro di margine superiore né inferiore né laterale, nel tentativo fisico di raccontare la sua maltrattata e molto travagliata e molto disprezzata vita. Ne è venuta fuori un'opera monumentale, forse la più straordinaria fra le scritture popolari mai apparse in Italia, sia per la forza espressiva di questa lingua mescolata di italiano e siciliano, sia per il talento narrativo con cui Rabito è riuscita a restituire, da una prospettiva assolutamente inedita, più di mezzo secolo di storia d'Italia. Questa è la bella vita che ho fatto il sottoscritto Rabito Vincenzo. Nato in via Corsica, Chiaramonte Culfe, provincia di Siracusa, figlio di Fu Salvatore e di Curiere Salvatrice, classe 31 marzo 1899, e per sventura domiciliato nella via Tommaso Chiavola. La mia vita fu molto maltrattata e molto travagliata e molto disprezzata. Mio padre morì a 40 anni e mia madre restò vedova a 38 anni e restò vedova con 7 figlie, 4 maschere e 3 femmine, e senza pensare più alla bella vita che avesse fatto una donna con il marito, solo pensava che aveva lì 7 figlie da campare e per darece a mangiare. Così il secondo di questa numerosa famiglia era io, ed era io, Vincenzo, che così piccolo sapeva che mia madre aveva molto bisogno dai figli perché era senza marito. Io non la voleva sentire lamentare perché non aveva niente per dareci a mangiare ai suoi figli. I tempi erano miserabili. Le nostre parente erano miserabili come noi. E quinte non si poteva andare avanti in nessuno modo. Che brutta vita che io faceva! In quelle miserabili tempe il tesonesto governo non dava neanche uno centesimo per poter comprare uno quaterno, perché voleva che tutte le povere fossimo in alfabeto. Pure poi il disonesto governo che comandava non dava mai assegne e dovemmo stare per forza non in alfabeto solo, ma magari molte di fame. Così venne il mese di settembre. Io sapeva che a Vittoria era tempo di ventemmia. Una mattina alle ore 2 mi alzo con 4 miei compagni più grandi di me e ce ne siamo andati a Vittoria di notte a piede. Così alle 6 di mattina fummo a Vittoria. Per strada avemmo mangiato tanta uva racina perché ne l'avemmo fotuto durante la strada. Così a Vittoria, invece di cercare lavoro, con i miei compagni che avevano 6 anni in più di me, mi hanno portato al casino dove c'erano le putane. Che il prezzo di queste putane era di 5 soldi e io queste 5 soldi non li aveva, solo che aveva il mangiare per 4 giorni che mia madre mi aveva dato 4 pane di un chilo. E questa era la mia proprietà. Quinte, le mie compagne hanno fatto quello che ci è piaciuto e poi a me mi hanno detto: Vincenzo, e tu che fai? Niente? Io aveva 12 anni e certo che queste putane per legge non mi dovevano far entrare. Ma siccome io ci ho detto che ne avevo 18 come le mie compagne, ebbi la fortuna di entrare pure io.
Così i miei compagni hanno messo un soldo per uno e ci hanno detto a queste putane che soldi io non ne aveva. Così, se vuoi che questo fa cosa, ti deve accordare con poco soldi. Ma la putana ha detto sì. E così io, per mio conto, ebbe la grande fortuna di conoscere la prima volta le donne. È mezzanotte e cu sta bella luna, nessuno sa per la canzone mia, a sa per solo chi sa da faccia, a sa per solo chi vuo bene a me, non t'affaccia si senta voce mia, non t'affaccia si senta serenata, io ma non canto per te, canto penate. Che non s'affaccia, sì, t'affaccia tu. Parole dolci e fronna de sospira, e na catene vase longa saie, chi ste l'amore ca manca. Faccia tu. Faccia tu, ca non s'affaccia, sì, t'affaccia tu, ca non s'affaccia, sì, t'affaccia. Il fuoco di Peschici. Oh, alberi puri di cuore, chi ha distrutto la vostra messa angelica? Oh, alberi pieni di canto, perché sembrate torce umane?
Si dibattono gli uomini nelle asperità del loro inferno. Voi soli proteggevate gli uomini dalla calura e dai mostri. Chi ha dato fuoco al canto? Chi ha distrutto i poeti? Chi ha calpestato le mani levate piene di rondini e di lodi? Colui che ha deturpato il vostro volto sacro. Speriamo non sia la cattiveria dell'uomo, ma l'avvertimento di Dio vuole che il mondo vi adori. In verità, non ricorda neanche come andò. Ma di una cosa è certo. Cominciò tutto nel momento in cui trovò per caso una foto che ritraeva sua moglie.